gatto Adolfo era un gatto con una rotella fuori posto. Aveva un pelo molto curato, di color bianco e grigio. Una voglia nera sul musetto. Il suo cervello funzionava come un orologio, preciso e puntuale. Ma un giorno accadde qualcosa, diventò matto. Il gatto Adolfo viveva in un quartiere di una grande città. Per le strade si sentiva sempre un buon odore di wurstel e patatine fritte. Una goduria per tutti i gatti che passavano di là. Spesso si aggiravano felici in compagnia, goduriosi per tanta bontà. Un giorno però, Fritz, un dolce e timido gattino dal color rossiccio, si trovò in una situazione alquanto imbarazzante. Il gatto Adolfo lo aveva circondato con un gruppo di gattoni grandi, arcigni, con gli occhi di fuoco. Tutti avevano un collarino con un'aquila di latta. Con voce dura, forte, gli proibì di passeggiare in quel quartiere, di mangiare quei wurstel così succulenti che tanto gli piacevano. Ma la cosa terribile fu il divieto di cantare sul tetto della sua innamorata, serenate alla luna. Come tutti ben sapete, ai gatti piace molto miagolare al chiaro di luna. E fu questa decisione che provocò un forte dolore al cuore del giovane Fritz. Per di più, il gatto Adolfo gli mise una stella gialla sulla fronte per distinguerlo dagli altri gatti del quartiere, avvisando tutti i suoi compagni di tenerlo lontano, altrimenti avrebbero rischiato zampate, morsi. Non avrebbero potuto più mangiare i wurstel e le salsicce succulenti di Hans, il carrettiere del quartiere. Fritz in quel momento si sentì morire. Non si spiegava tanta cattiveria. Si domandava perché nessun gatto, suo compagno di miagolino turni, di scorribande avventurose, non fosse venuto in suo aiuto. Poi capì che la paura a volte rende egoisti. Ritornò a casa, triste e sconsolato, facendo la terribile scoperta che anche la sua mamma, il suo papà, i suoi fratelli, tutti avevano la stella gialla sulla fronte. Furono giorni terribili. Fritz e la sua famiglia persero tutto, la casa, il lavoro. Lui e i suoi fratelli non poterono andare più a scuola. Chiunque avesse la stella gialla era un gatto da allontanare immediatamente, un gatto diverso, un gatto non gatto. Era freddo quella notte. Nel suo caldo lettino, Fritz cominciò a miagolare, ad agitarsi. Greta, mamma gatta, lo abbracciò per tranquillizzarlo. Aveva fatto un brutto sogno, un incubo. Forse aveva mangiato troppo. Fritz si guardò intorno. Guardò la fronte della sua mamma. Non c'era nessuna stella gialla. Le uniche stelle che riusciva a vedere erano i suoi occhi pieni di amore. Corse alla finestra felice e fece una serenata alla luna. Mai, come in quel momento, miagolò divinamente. Lei
Era sempre stata lì, non si era mai mossa, ma sapeva. A quel brutto sogno aveva assistito tanti, tanti anni fa. Nascose tra le stelle una lacrima invisibile. Ora era lì, in alto, a sorridere al piccolo Fritz, portando nel cuore la speranza di non assistere più ad un sogno dal sapore così amaro.